Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. Vraiment en Dieu. Amen. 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 Malgré les années avec lesquelles il a passé avec le E Seigneur. la Bibbia dice verso 7. Et la Bible dit au verset 7, L'Eterno dice, io sono l'Eterno che ti ho L'Éternel fatto lui uscire dit, da Ur di Caldea c'est per moi. darti questo paese perché tu ne possegga. E Abramo disse, Signore Eterno, da che posso io conoscere che la possederò? 9 non hai letto, e 9 anche 10, e l'Eterno gli rispose, pigliami una giovenca di 3 anni, una capra di 3 anni, un montone di 3 anni, una tortora e un piccione. Ed egli prese tutti questo animale, li divise per mezzo e pose ciascuno metà di ripeto all'altra, ma non divise uccelli, ok? Non divise uccelli. Degli uccelli rapaci, calavano sulle bestie morte, ma Abramo li scacciò. Amen. 12, dove concludiamo, e sul tramonto del sole un profondo sonno cade sopra Abramo ed ecco una spavento, una oscurità profonda cade su lui. Scusa, 13 anche. L'Eterno dice a Abramo, sappi che certo che i tuoi discendenti dimorano come stranieri in un paese che non sarà loro e ci saranno schiavi e saranno oppressi per 400 anni. Amen. Ci siamo. Voglio che seguimi proprio attentamente. je voudrais que tu m'écoutes attentivement. Dio dice chiaramente a Abramo nel versetto 9 che deve prendere gli animali. Dieu dit clairement à Abraham de prendre des animaux. Se tu leggi bene il passo, Si tu lis bien le passage, Dio non dice che di sacrificarli. Dieu ne lui demande pas de les Ma sacrifier. quando Dio dice a Abramo prendere dei animali Mais quand Dieu dit à Abraham de prendre des e animaux uccelli, piccione et tortora, des oiseaux, lui aveva già la conoscenza di ciò che lui deve fare. il avait déjà la connaissance de ce qu'il devait Significa faire. deve andare a sacrificarli per Dio. Ça veut dire qu'il doit aller les sacrifier à Dieu. La Bibbia dice che Abramo uccise solamente gli animali, però gli uccelli e la tortora non sono stati uccisi. La Bible dit qu'Abraham tua seulement les animaux, mais les oiseaux, il ne les tua pas. Vuol dire che gli uccelli non sono stati sacrificati. Ça veut dire que les oiseaux ne furent pas sacrifiés. Subitamente Dio venne a dirlo, Et subitement, Dieu va lui dopo dire, era toccato sul profondo sonno, après qu'il fut touché dans un sommeil che profond, sappia che la tua discendenza sarà come schiavi per 400 anni. Dieu lui dit, sache que ta descendance sera esclave pendant E se 400 ans. tu leggi attentamente la Bibbia, Et si tu lis la Bible capirai che la attentivement, Bibbia sta parlando della negazione. tu comprendras que la Amen. Bible parle de la L'Eterno négation. gli rispose, più lo giovane, scusa 10, e tutti quegli animali, no scusa, forse 11, uccelli capaci ma sì, versetto 10, 11 scusa, ma Abramo gli scacciò, vuol dire che Abramo fece le cose contrario a quanto Dio gli ha parlato. Ça veut dire qu'Abraham fit les choses contrairement à ce que Dieu lui avait dit. La ragione per quale Dio deve dire a lui che tu e discendenti saranno 400 anni dello schiavitù. C'est la raison pour laquelle Abraham, sa descendance, va en Qui si esclavage. tratta, 400 ans. l'altare di Dio era disprezzata. Ça veut dire que l'autel de Dieu avait été méprisé. In altre parole, Abramo non fece come lui doveva fare. En d'autres termes, Abraham ne fit pas exactement comme il lui fut E se prescrit. tu non sapevi, lo sappi Et oggi, si tu ne le savais pas, sache l'Eterno, colui che ci ha chiamati, l'Éternel qui nous a appelés, alleluia, Amen, come morale, lui è santo. comme Carattere morale morale, è santo. il est saint. Ma in un modo di fare, lui è perfetto. Et il est parfait dans sa Dio manière. non sbaglia Il mai. n'échoue jamais. Quando Dio ti dice una cosa Et di si fare, Dieu te dit de faire une se tu chose, non comprendi è meglio chiedere ancora a Dio si di tu n'as dirti pas bene i compris, dettagli. c'est mieux de demander encore qu'il te Amen. donne les détails. Quello che Abramo fece.
Ce qu'Abraham dit, solamente peccato del piccione e la tortora, seulement le péché des oiseaux, Dio non era contento. Dieu n'était pas content. Dice che la tua discendenza deve rimanere in schiavitù per 400 Et Dieu anni. lui dit que ta descendance ira en esclavage pour A 400 te ans. può sembrare una cosa di nulla. Pour toi, ça peut sembler de rien, E Dio no. mais pour moi, non. Quando Dio dice le cose sa quello che lui sta dicendo. Quand Dieu dit quelque chose, il sait pourquoi il le dit. Abramo, nelle altre parole, disubbidì a Dio. Abraham, en d'autres termes, désobéit à Dieu. Per capire che quello che ti sto dicendo è la verità. Pour comprendre que ce que je dis est Quando vrai, Abramo era colpito del sonno, dormendo, quand Abraham fut frappé dans le sommeil, fece un sonno con lo spavento. il fit un songe de terreur, Aveva paura. un cauchemar, il La avait paura peur. viene nella vita della persona quando la persona cammina nei peccati. La peur vient quand tu es dans le péché. Quello che accade ad Adamo ed Eva nel giardino. C'est ce qui arriva à Adam et Ève dans le jardin. Prima che loro peccassero, Avant qu'ils ne pêchent, non avevano paura. ils n'avaient pas la peur. Quando hanno Mais du peccato, moment où ils ont hanno péché, cominciato a avere ils paura. ont commencé à avoir La peur. ragione per quale, anche se qualcuno cammina nei peccati, La raison pour laquelle quand quelqu'un marche dans le péché, chiami per fare qualcosa per il s'il Signore, appelle pour faire quelque chose pour le Seigneur, il dit, il est désintéressé. vediamo domenica On prossima. va voir la Si può prochaine la fois. vita. Amen. C'est l'esprit du péché. Quando vede la vita delle persone, Quand tu vois la vie des gens, alleluia. Amen. Avremo per la negligenza Abraham, à cause de la fatto négligence, sì che la sua discendenza possa soffrire per fit en 400 sorte que sa 430 descendance anni. souffre pour 400 Stiamo ans. salendo, si tratta solamente per il piccione e la tortora. Nous sommes en train de monter, il s'agit seulement des pigeons. Il piccione e la tortora naturalmente Seulement le pigeon et ces oiseaux sono messi naturellement, nella gabbia. et on les met dans les cages. Amen. Amen. Forse qualcuno qui a casa sua ha le piccioni nella gabbia. Peut-être quelqu'un ici dans sa maison a les pigeons à la Amen. maison. Il piccione naturalmente lo mette nella gabbia. Les pigeons, on les met dans la cage. Per vederlo bello On quanto è. pour le voir bien quand on Adesso veut, ci danno da on lui mangiare. donne des graines. Il piccione mangia. Le pigeon E la mange. tortora. Et Abramo non lo sacrificò. mais Abraham ne les sacrifia pas. Vuol dire che lui aveva sostituito la sua discendenza con quelle piccione e Ça tortora. veut dire qu'il avait échangé sa descendance avec les pigeons. Siccome i piccioni e tortora sono scappati, Comme les oiseaux se sont enfuis, la loro discendenza devono essere nella gabbia. sa descendance a donc été mis, remplacée dans la cage. Et c'est Amen. Jésus. 430 anni. 430 années. Solamente per il piccione e la À tortora. cause des oiseaux. Noi diremo quello che Dio è cattivo. Mais on peut dire que Dieu est Non méchant. poteva chiedere Mais il ne qualcos'altro. pouvait pas demander quelque chose en échange. Carissimo il Signore. Mes frères dans le Tante Seigneur, persone sono nate di nuovo. beaucoup de personnes sont nées Fino de adesso nouveau non comprendono neanche perché loro sono et cristiani. jusqu'aujourd'hui ne comprennent même pas pourquoi ils sont Vanno nella chrétiens. chiesa a giocare. Ils viennent à l'église pour jouer. Ascoltami attentamente. Écoute-moi Se tu attentivement. vuoi giocare, gioca nelle altre posti. Si tu veux jouer, joue Non nella ailleurs. chiesa. Pas à l'église. Non nella chiesa. Pas à l'église. La chiesa L'église, non è un'organizzazione, ma è una entità di Dio. ce n'est pas une organisation, Dio c'est che une entité prese de l'ha Dieu. messo qui, voi sarete qui. Dieu prend, il dit ici c'est Lo l'église. dichiarò nel libro di Matteo capitolo 16 da 18 da 16 a 18. Il le déclara dans le livre de Matthieu 14, Non lo 16. leggiamo, stiamo andando. Nous ne lisons Da pas. te io farò la chiesa. Il dit en toi je ferai Nel l'église. tempo stabilito da Dio, Au temps établi de è Dieu. l'apostolo Pietro che deve fare una predicazione, 3.000 persone sono state Et quand convertite. l'apôtre Paul se leva, il fit une Vuol dire che prédication, quello 3000 che personnes Gesù ci ha crurent. parlato non era delle bugie, ma è la Ça verità. veut dire ce que Jésus avait dit n'était pas La faux. chiesa non è per il pastore. L'église, c'est pas pour le Anche pasteur. noi siamo stati chiamati. Même nous aussi, nous avons été appelés. Noi siamo fratelli e sorelle di Nous Cristo. sommes des frères et sœurs dans Mi l'église. chiamano fratello e On sono m'appelle pastore sœur, bien per que je il sois incarico che pasteur. Dio mi ha donato per gestire certe Je cose. suis pasteur pour l'onction que Dieu m'a Se tu donnée. sottometti alla parola del Mais si Signore, tu te soumets à la io parole che de Dieu, devo sottomettere prima di te. c'est moi qui dois me Alleluia. soumettre Perché avant questo che toi. voglio predicare a te, C'est pourquoi quand je vais te prêcher, je vois d'abord ma vie. io non lo faccio, Si moi je ne le la fais mia pas, preghiera non può entrare nella tua vita. ma prière ne peut pas servir Ma dans ta quando vie. quello che io sto predicando è la mia Mais vita, quand ce que je la prêche, c'est tua ma vie, vita non può essere la stessa. ta vie ne peut pas rester la même. Alleluia. Amen. Perché la Bibbia è chiara, dice che si dona quello che tu Parce que la hai. Bible dit qu'on donne ce qu'on a. Quello che tu non hai non può donare a un'altra Ce que tu persona. n'as pas, tu ne peux pas donner à Ma quelqu'un quello d'autre. che tu hai puoi trasmettere a un'altra persona. Mais ce que tu as, tu peux E la transmettre. persona cambia. Et la vie de la La personne ragione change. per quale? La raison pour Finché la laquelle, Chiesa sarà debole, jusqu'à ce que l'Église
sera I faible, pagani si aumenteranno. les païens Ma augmenteront. quando la Chiesa diventerà potente, Mais quand l'Église le deviendra cose puissante, cambieranno. les choses Ma changeront. la Chiesa L'Église non può diventare ne potente peut pas devenir se puissante non obbedisce a Dio, pastore. si elle n'obéit pas à Dieu, È pasteur. impossibile. C'est impossible. Abramo ha Abraham reso la sua discendenza una vita difficile. a rendu la vie difficile à sa descendance. Perché Dio non ha potuto scacciare Abramo per un'altra persona? Pourquoi Dieu n'a pas voulu chasser Abraham et prendre quelqu'un d'autre? Dio fece diede promessa a Abramo Dieu fit des promesses à e Abraham fatto il patto unilaterale. et il fit un pacte unilatéral. Soltanto il patto Le pacte, dovete mettere a posto con la persona. c'est un contrat entre deux Nelle personnes. altre parole, Dio venne a imporre a Abramo. Mais dans sa parole, Dieu imposa à Abraham, Così a te. je ferai ceci avec È toi. una promessa Ça veut dire- senza condizione. C'est une promesse Ecco inconditionnelle. perché Dio continuò sempre con Abramo. C'est pourquoi Dieu continue avec Ma per Abraham. il piccione e la tortora, Malgré que les la pigeons, discendenza devono entrare nella gabbia. donc les pigeons enfuient, la descendance devait entrer dans la Vuol dire che cage. prima che la discendenza possa uscire lì dove sono entrati, Ça veut dire qu'avant que la descendance ne sorte d'où elle est devono entrée, pagare le bollette che il padre ha lasciato. ils doivent payer les pots cassés que le Père a laissés. Qualcuno mi capisce? Quelqu'un comprend ce que je dis? Devono pagare le bollette che il padre. Ils doivent payer les pots cassés. La ragione per cui La raison pour non laquelle potevano uscire senza sacrificare ancora gli animali. ils ne pouvaient pas sortir sans faire des sacrifices. Da una piccione e la tortora D'un pigeon, des oiseaux, venne un sacco di animali. combien? Sacco di animali. Ils firent des sacrifices Che avec beaucoup devono essere d'animaux. immolati. Vous savez ce que veut dire Come voi lo immolé? sapete in Europa. Comme vous savez en Europe, Quando tu hai un debito da pagare, più che dura, più che salga. quand tu as une dette à payer, plus ça dure, plus ça augmente. Le cose le hanno prese a Dio. Ils ont appris ces choses de Dieu. Quelle cose Ces sono choses- insegnanti. c'est- Tanti non sanno che i pagani leggono che la Bibbia Beaucoup ne savent pas que même les païens lisent la Bible. e mettono delle decreti di legge di quelli che loro leggono la Ils Bibbia. font des décrets et des lois en fonction aussi de ce qui est écrit dans la Bible. I conoscono tanti versetti quanto a dei cristiani. Les païens connaissent même plus de versets bibliques que La les chrétiens. differenza è che possono leggere, non possono comprendere quello che stanno leggendo. La différence, c'est qu'ils peuvent lire sans Non comprendre. hanno lo Spirito Santo. Parce qu'ils n'ont pas le Saint-Esprit en eux. Amen. Amen. E la Bibbia dice dovevano immolare gli animali. La Bible dit qu'ils devaient immoler les animaux pour sortir. Loro praticamente pagavano la fattura che papà aveva lasciato. Donc en réalité, ils payaient les dettes que Abraham avait laissées. Mentre che loro sacrificavano gli animali, Et pendant qu'ils faisaient des sacrifices, quel sangue che colava degli animali ce sang qui coulait des animaux si è trasformato contrariamente come la vendetta contro il faraone. se transformait Wash me in the